o mia afrodite dal simulacro colmo di fiori tu che non hai morte figlia di zeus tu che intrecci inganni o dominatrice ti supplico non forzare l'anima mia con affanni né con dolore ma vieni qui altra volta la mia voce udendo di lontano la preghiera ascoltasti e lasciata la casa del padre sul carro d'oro venisti le zadri veloci uccelli sulla nera terra ti portarono dense agitando le ali per l'aria celeste e subito giunsero e tu o beata sorridendo nell'immortale volto chiedesti del mio nuovo patire e che cosa un'altra volta invocavo e che più desideravo nell'inquieta anima mia chi vuoi che peito spinga il tuo amore o saffo chi ti offende chi ora ti fugge presto ti inseguirà chi non accetta doni ne offrirà chi non ti ama pure controvoglia presto ti amerà vieni a me anche ora liberami dai tormenti avvenga so che l'anima mia vuole aiutami afrodite non ti amo non ti amo ma